Caterina, ma siamo andati al fiume, ma quanto caldo che è passato, amore. Amore. Stava bene. Stava bene? Eh, però ci sono le bestioline che soffrono al caldo. Vieni qua, amore mio. Vieni, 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 vieni. Cattivo. Caterona, vieni un altro pochettino di acqua. Non morire, Caterina, per favore. Eh, tesoro. Tesoro, qui metto le frasche. Eh, amore. Eh, siamo insieme io e te, tesoro, qua. Io metto le frasche. Eh, ti sei divertita oggi e hai patito solo del caldo, patatona. Eh, amore. Come è andata oggi che ti ho fatto lo scherzo della censura? Tua mamma è cattiva. È cattiva. Che sta succedendo? Prendo insetti. Caterona, guarda il sorellino. Amore. Ti voglio bene. Ciao, amica mia. Tesoro. Che hai trovato, tesoro? Che hai trovato? Un gioletto. Un gioletto. Innocente. Indifesa. Ingenua. Ingenuità. Fate la gallina questa qui. È vero, amore mia. Tesoro.